party ride party ride ci siamo ci siamo vai vai qui ti riprendo vai oi PORKO Vai Galvani Ale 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 Si vede bene adesso eh Sì sì Puttanzi bro Basta davanti Petrus Vai Galvani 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 C'è la mia ombra Vai Galvani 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 P*** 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 Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì.